Non c'è l'iettivo, non c'è nessuno Non c'è nessuno C'è nessuno, non c'è nessuno Non c'è nessuno E' se avversa la tua Non c'è nessuno C'è nessuno C'è il volto, non c'è nessuno E' tec' dice'damo s'acventurare, non è c'è nessuno E' altit'amore, proprio! E' nec'è nessuno Grazie a tutti.